Continuiamo con gli aforismi, puntata dedicata agli aforismi estratti dal libro L'amante della luna di Intermedie Edizioni. L'amore disse all'odio: io vivrò in eterno perché il mio fine è donare me stesso incondizionatamente. Te avrai vita breve perché il tuo rancore ti distruggerà. Triste quel vento che sulle sue gelide ali porterà via il sorriso di chi ha visto riflesso nella luna il suo incanto d'amore. La guerra dell'anima è quella che ti rende prigioniero di te stesso. Nessuno ne possiede le chiavi e riesce a liberarti. Soltanto te ne conosci il posto segreto dove sono custodite. E ci sono attimi di follia che ti trascinano in un vortice di luce e rimangono indelebili nel cuore. Amare è saper donare ogni singolo attimo senza aspettarsi nulla. L'amore non possiede catene. L'amore deve essere libero perché è uno spirito selvaggio e nessuno può imprigionarlo né ucciderlo. L'amore va oltre se stesso e oltre tutto, oltre la vita e oltre la morte. Si tende ad occultare ciò che si vuol proteggere. Si intrecciano i rami del destino, si aggrovigliano all'anima. La intrappolano in una rete di ricordi che oscurano anche il sole. Diventa tutto buio e si nasconde anche la luna. Si nasce sotto una stella e si muore in una notte di luna piena. Le tempeste dell'anima sono quelle che non si placano mai, si calmano, danno attimi di tregua. Sembra tutto tranquillo, ma all'improvviso si riaccendono più violente di prima. Il sentiero dei poeti è lastricato di rimpianti, è oscuro e maledetto. In pochi sono in grado di seguirli, sfuggono anche da se stessi. Ciò che il destino ha deciso di compiere nessuno potrà mai disfare. Ciò che il destino ha deciso di compiere nessuno potrà mai disfare.